La Puglia per me è ormai come una seconda casa. Negli ultimi anni ci sono tornato più volte e ogni volta me ne sono innamorato un po' di più. Probabilmente è la regione d'Italia a cui mi sento più legato. Per il mare, il cibo, l'accoglienza, i paesaggi ed i tramonti. Buongiorno carissimi, io sono Andrea e in questi anni ho pubblicato già una serie di video dedicati alla Puglia. Ho raccolto tutto in una playlist che trovate sul canale. Vi consiglio di andarla a vedere se desiderate scoprire altri posti meravigliosi. Ma oggi voglio condividere con voi quelle che secondo me sono le 10 spiagge più belle che io ho visto finora. Ci tengo a sottolineare che questa non è una classifica ma una mia selezione personale basata quindi sui miei gusti e su quello che io sono riuscito a vedere. Ovviamente la Puglia è piena di altre meraviglie, quindi se conoscete delle spiagge che mi sono perso scrivetemeli nei commenti qui sotto. Ci voglio troppo tornare e mi farebbe super piacere scoprire nuove chicche anche grazie a voi. E tra l'altro se guardate il video fino alla fine ho selezionato anche 5 spiagge bonus che dovete assolutamente vedere. Siete pronti? Ecco la mia top 10 delle spiagge della Puglia. Che meraviglia l'Italia, raga, che meraviglia. Bello viaggiare per il mondo, però obiettivamente non abbiamo nulla da invidiare a tutti gli altri paesi di tutto il mondo. L'Italia è meravigliosa. Is yours. E partiamo da una delle spiagge più famose del Salento e secondo me una delle più belle in assoluto, la Baia dei Turchi, a pochi chilometri da Otranto. Qui il mare ha dei colori quasi caraibici ed il nome, suggestivo, richiama una leggenda antica. Si dice infatti che i turchi sbarcarono proprio qui nel 1480 durante l'assedio di Otranto. Per raggiungerla bisogna camminare circa 10-15 minuti attraverso una pineta, ma appena si arriva in spiaggia si capisce subito che ne valsa la pena. Sabbia chiara e finissima, acqua cristallina e natura selvaggia che rende il paesaggio davvero indimenticabile. Spettacolare anche questa spiaggia, l'acqua è veramente trasparente, poi mi piace tantissimo la macchia mediterranea che c'è alle spalle della spiaggia, ci sono questi alberi verdi che fanno proprio da contrasto con l'acqua ed è magnifica, splendida questa spiaggia, sicuramente la inseriremo nella top 10 della Puglia perché è veramente uno dei posti più belli ed è assolutamente da visitare. Vi consiglio di arrivare presto la mattina, soprattutto in alta stagione, così vi riuscite a godere la magia del posto prima dell'arrivo della folla. Proseguiamo ora con una delle mete più iconiche del Salento, Torre dell'Orso, situata sulla costa adriatica a sud di Lecce. È una lunga spiaggia di sabbia dorata circondata da alte falesie e profumata da una pineta che arriva quasi fino al mare. L'acqua è incredibilmente limpida, perfetta per nuotare, rilassarsi o fare snorkeling vicino agli scogli. Ma il vero simbolo di questo luogo sono loro, le due sorelle, due faraglioni gemelli che spuntano dal mare a pochi metri dalla riva. Secondo la leggenda, due sorelle contadine stavano passeggiando sulla scogliera. Una si tuffò in mare ma restò intrappolata dalla corrente. L'altra si lanciò per salvarla, ma le onde erano troppo forti e le due, esauste, si abbracciarono un'ultima volta prima di scomparire tra le onde. Il dio del mare, colpito dal loro legame, decise di trasformarle in roccia per tenerle unite per sempre. Torre dell'Orso è perfetta anche per le famiglie grazie ai fondali bassi e ai servizi comodi nei dintorni. Anche qui vi consiglio di arrivare nelle ore meno affollate e quindi al mattino molto presto o verso sera per godervi la spiaggia con più tranquillità. E non perdetevi il bel vedere panoramico. Da lì la vista sulle due sorelle è semplicemente spettacolare.
Se come me amate le spiagge selvagge e i paesaggi incontaminati, allora Porto Selvaggio è la spiaggia che fa per voi. Si trova sulla costa ionica del Salento, tra Gallipoli e Porto Cesario. Ci troviamo all'interno di un parco naturale protetto. Per raggiungere la baia bisogna camminare per circa 20-30 minuti lungo un sentiero immerso nella pineta, ma ve lo assicuro, ne vale davvero la pena. La spiaggia è fatta di ciottoli e scogli piatti e l'acqua è freddissima ma cristallina, perché è alimentata da sorgenti di acqua dolce sotterranee che sfociano direttamente in mare. Intorno a voi troverete solo natura, pini marittimi, profumo di resina ed il suono delle cicale, una vera oasi di pace. Un consiglio? Portate con voi le scarpette da scoglio, tanta acqua e anche qualcosa da mangiare, perché una volta che arriverete lì non troverete nulla e forse è anche questo il bello. E quindi ideale per chi cerca tranquillità, trekking vista mare ed un tuffo rigenerante in uno degli angoli più autentici della Puglia. Spostiamoci adesso un po' più a nord, infatti una delle gemme più sorprendenti dell'Adriatico si trova a circa una ventina di chilometri dalla costa del Gargano. Sto parlando delle isole Tremiti, un piccolo arcipelago che sembra uscito da un sogno. Le isole principali sono San Domino, la più verde con le spiagge più belle, e San Nicola, storica e fortificata, con un'atmosfera quasi mistica. Ma quello che vi colpirà davvero è l'acqua, perfetta per fare snorkeling o immergersi tra grotte e scogli. Vi consiglio di noleggiare un gommone o fare un tour in barca per girarle tutte. I tour partono dalle principali città del Gargano, come Peschici, Vieste e Rodi Garganico. Se c'è una spiaggia che tutti noi abbiamo visto almeno una volta in foto, quella è sicuramente Lama Monachile, a Polignano a Mare. Si tratta di un'insenatura stretta tra due pareti di roccia, con acque turchesi e ciottoli bianchi, proprio sotto il ponte romano della via Traiana. È una delle immagini simbolo della Puglia. Già che ci siete, fatevi anche una passeggiata tra le vie di Polignano. Troverete poesia scritta sui muri, terrazza picco sul mare, street food ed un'atmosfera unica. Ok amici, siamo arrivati a metà di questo video, io spero davvero che lo stiate trovando utile ed interessante. Se così fosse vi chiedo un piccolo favore, lasciatemi un bel like qui sotto, è gratis, ci mettete un secondo e per me significa davvero tantissimo perché aiuta a far crescere il mio canale. Grazie a tutti quelli che lo faranno e ora continuiamo subito a scoprire le altre spiagge incredibili della Puglia. E proseguiamo con uno dei paesaggi più suggestivi di tutta la Puglia e tra i miei preferiti in assoluto, ovvero i Faraglioni di Sant'Andrea, un tratto di costa frastagliata che sembra scolpito a mano. Ci troviamo nuovamente sulla costa adriatica del Salento, nella provincia di Lecce. Qui l'acqua è cristallina, le scogliere bianche e i faraglioni formano archi naturali e grotte marine da cartolina. Non è una spiaggia in senso classico, ma più un punto panoramico e balneabile, perfetto per chi ama fare tuffi, esplorare con la maschera e nuotare tra le rocce. Il posto è molto amato anche dai fotografi, soprattutto all'alba, quando la luce del sole colpisce i faraglioni creando riflessi incredibili. Una tappa perfetta per chi cerca il lato selvaggio e autentico del Salento. Se amate le calette nascoste e fuori dai circuiti più turistici, segnatevi questo nome, Cala dell'Acquaviva, perché sono sicuro che vi conquisterà. Siamo sempre nella costa adriatica del Salento, a sud di Castro. Cala dell'Acquaviva è una piccola insenatura racchiusa tra due pareti rocciose, con acqua limpida, freddissima e profonda fin da subito. Il nome infatti non è a caso. Acquaviva richiama le sorgenti sotterranee che sgorgano proprio qui, rendendo l'acqua incredibilmente fresca anche in piena estate,
Un vero toccasana nelle giornate più torride. Non c'è sabbia, ma scogli e gradoni in cemento, da cui è comunque comodo entrare in acqua. È il posto ideale per chi ama nuotare, fare snorkeling o semplicemente rilassarsi in un angolo tranquillo. Dopo tante spiagge salentine ci spostiamo di nuovo nel Gargano e lo facciamo con una delle sue gemme più selvagge, la spiaggia di Vigna Nautica, situata tra Mattinata e Vieste, nel Parco Nazionale del Gargano. Circondata da alte falese bianche e una natura rigogliosa, questa baia ha un'atmosfera selvaggia e autentica. La spiaggia è fatta di ciottoli chiari, l'acqua è limpida e le pareti rocciose offrono zone d'ombra naturale per ripararsi nelle ore più calde. Per arrivarci bisogna fare una passeggiata di circa 15-20 minuti attraverso un sentiero nella macchia mediterranea. Vi consiglio di portare scarpe comode e acqua e magari fermarvi a pranzo in uno dei chioschi vista mare, semplici ma perfetti per godersi il posto senza fretta. Al numero 9 troviamo una delle spiagge più famose del Salento, Punta Prosciutto, situata nella costa ionica tra Porto Cesario e Torre Lapillo. Qui sembra davvero di essere ai Caraibi, sabbia bianca e finissima, fondale basso per decine di metri, acqua turchese e trasparente. È una delle mete preferite da chi viaggia in famiglia, grazie alla facilità d'accesso, ai lidi attrezzati ed al mare sempre calmo, ma ci sono anche tratti di spiaggia libera per chi cerca più tranquillità. In alta stagione può diventare molto affollata, quindi anche qui è consigliato arrivare molto presto al mattino oppure tardi al pomeriggio per godervela al meglio. Concludiamo questa top 10 con un angolo davvero nascosto e autentico che sono sicuro pochi di voi conosceranno. Sto parlando della baia del Mulino d'Acqua, a pochi chilometri da Otranto. Questa piccola insenatura è incastonata tra alte falesi rocciose e tagliata da una spiaggia fatta di sabbia finissima e ciottoli, mentre l'acqua mostra sfumature che vanno dal turchese allo smeraldo. Ma il vero spettacolo sono le 4 grotte naturali scavate nella scogliera. La più suggestiva è sicuramente la grotta sfondata, priva di soffitto, con una piccola piscina naturale al suo interno, illuminata dalla luce del sole che penetra dall'alto. Per raggiungere la baia potete camminare attraverso una passerella all'interno del campeggio adiacente o pagando un pedaggio, oppure accedervi via mare con un kayak o la barca. Infatti alcuni tour che partono da Otranto includono una sosta anche in questa baia incantevole. Hey, don't you wanna come and run away with me? Hey, won't you come, won't you come? Ok, siamo arrivati alla fine della top 10 delle mie spiagge preferite della Puglia. E visto che ve l'avevo promesso e siete arrivati fino alla fine, ecco altre 5 spiagge bonus che dovete assolutamente conoscere e visitare. Allora, partiamo da Castromarina, un piccolo gioiello del Salento, famoso per le sue acque incredibilmente limpide e per le grotte lungo la costa, tra cui la celebre grotta Zinzulusa. Più che una spiaggia sabbiosa, è il posto ideale per chi ama tuffarsi dagli scogli, fare snorkeling e nuotare in acque profonde e cristalline. Torre Lapillo è una delle spiagge più amate della zona di Porto Cesario, lunghissima, con sabbia bianca e acqua bassa, perfetta anche per i più piccoli. Forse meno caotica di Punta Prosciutto, ma con un mare altrettanto spettacolare. Consigliatissima per una giornata rilassante con tutti i comfort. Incredibile, Torre Lapillo è stupenda, non me l'aspettavo così, è davvero bellissima, c'è un mare trasparentissimo. Grotta della Poesia non è una vera spiaggia, ma una piscina naturale scavata nella roccia che diventa famosissima su Instagram. Si trova a Roca Vecchia ed è perfetta per un tuffo spettacolare. Attenzione però, d'estate può essere davvero affollata, quindi il consiglio è sempre lo stesso: andateci presto. Tra l'altro poi credo che negli ultimi anni abbiano chiuso la grotta, quindi se ci andate informatevi prima se vi fanno ancora tuffare, perché da quello che so mi pare che l'avessero chiusa appunto alla balneazione. Punta della Suina è una piccola baia immersa nella pineta a sud di Gallipoli. Acqua trasparente, sabbia fine e qualche scoglio affiorante che rende il paesaggio ancora più fotogenico. E concludiamo con Pescoluse, chiamata anche le Maldive del Salento, una bellissima spiaggia che purtroppo quando l'ho visitata io si era rovinata completamente a causa di un fortissimo temporale che c'era stata la sera prima. Però è comunque un posto da non perdere, famoso soprattutto per la sua sabbia finissima e il mare turchese che ti lascia a bocca aperta. Queste erano le 10 spiagge più belle della Puglia, più 5 bonus da sogno. Spero veramente che questo video vi sia piaciuto e che vi abbia fatto venire voglia di scoprire questa
incredibile ragione. Se così fosse, lasciatemi un bel like, iscrivetevi al canale ed attivate la campanella per non perdere tutti gli altri video che pubblicherò in futuro. E soprattutto fatemi sapere nei commenti qual è la vostra spiaggia preferita e se ne avete altre da consigliare. Io vi ringrazio se siete arrivati fino alla fine, noi come al solito ci vediamo in una prossima avventura. Ciao!